E' assurdo, non abbiamo nessuna prova che questo inviato non abbia intenzioni ostili Ma nel messaggio radio diceva di essere un ambasciatore La storia ci insegna che più e più volte gli ambasciatori hanno preceduto le invasioni Gli Stati Uniti farebbero meglio a seguire l'esempio sovietico e mettere il proprio esercito in stato di allarme Santo cielo, è la prima volta che l'umanità stabilisce un contatto con un'intelligenza extraterrestre Vuole che passiamo per selvaggi, che ragioniamo con le armi invece Ma che succede? Popolo della terra, prego un attimo di attenzione Due milioni di anni fa il mio popolo iniziò un vasto programma Noi accelerammo l'evoluzione in migliaia di pianeti Instaurando la vita dove non esisteva La terra era uno di questi pianeti In un certo senso siete i nostri figli E da bravi genitori vi abbiamo tenuto d'occhio Però non vi siete evoluti abbastanza Dimostrate una bassa predisposizione per la guerra I vostri sono conflitti primitivi Le vostre armi sono rozze Continuate a bisticciare sui confini Il terrore di una guerra nucleare preclude qualsiasi progresso reale E ce ne rammarichiamo Siete nati per gesta più nobili Ma avete fallito miseramente Non esprimendo il potenziale Che vi abbiamo donato a suo tempo Per questo l'esperimento è finito Oddio mio, che cosa faccio? Tra un giorno la nostra armata avrà circondato la terra E sarà allora che distruggeremo la vita sul vostro pianeta Oh no, non ci posso Silenzio Silenzio Ma è assurdo Chi ci assicura che potete farlo? Se proprio volete una dimostrazione Provate ad osservare il cielo Il cielo? Silenzio Signor Presidente, vorrei la parola La parola al delegato degli Stati Uniti d'America Signor ambasciatore Spero che non intenda condannare a morte la nostra razza Senza darci l'occasione di parlare in nostra difesa Sarebbe davvero ingiusto E' l'universo, signor Fraser, che è ingiusto Crede che abbiamo deciso in modo precipitoso? Abbiamo discusso per secoli Secoli? Oh, ma certo Il nostro è un popolo longevo E paziente anche, ma ogni pazienza ha un limite Dateci una possibilità Ne avete avute tante durante questi secoli Si, questo è vero, signor ambasciatore È vero, ma non abbiamo mai avuto un simile incentivo Lei dice che le vostre astronavi giungeranno qui in un giorno Ci concede quel tempo un giorno E che cosa sperate di fare in così poco tempo? Non lo so, ma ci dia un'occasione Perlomeno ci lasci dimostrare tutto il potenziale Che ci avete dato all'inizio dei secoli Va bene, d'accordo, signori Vi concedo un giorno 24 ore A domani Ormai noi ci sono testi Dobbiamo avvertire lo stato maggiore Silenzio No, no, vi prego, signori È giunto il momento di porre fine ai nostri contenziosi adesso Io non sono affatto convinto Prima di intabolare dei negoziati di pace Devo avere la prova che questa minaccia sia reale Prova, prova L'ha vista anche lei l'astronave L'ha vista anche lei scomparire Non le basta forse Mi scusi, è l'osservatorio di Greenwich Dicono che è urgente Ha detto di osservare il cielo La cometa di Halley È sparita Ci serve tutto il materiale che possiamo trovare Sul disarmo Le conferenze dell'AE La Lega delle Nazioni La Corte Mondiale I trattati solo Ma queste cose non hanno mai funzionato Perché mai dovrebbero funzionare Non abbiamo tempo per ricominciare tutto da calo Stavolta funzionerà Perché deve funzionare Sì, eccola qua L'astronave è tornata dopo 24 ore esatte dalla sua comparsa di ieri Ci confermano in questo momento Che i 15 membri del Consiglio di Sicurezza delle Nazioni Unite Hanno raggiunto uno storico accordo Approvato all'unanimità dall'Assemblea Generale Per la prima volta nella storia Regna la pace fra tutti i popoli dell'Atre Questo è il protocollo di pace Sono lieto di poterti abbracciare, compagno americano Bene, signor Fraser, cosa ha da dirmi? Pace, signor ambasciatore Pace In queste pagine era chiuso finalmente il nostro accordo Per un disarmo totale e definitivo Noi popoli della terra Ci siamo finalmente uniti Per combattere la nostra primitiva ferocia Io temo proprio di essere stato frainteso, signori Sì, la ferocia c'entra, è vero, ma Vedete, sulle migliaia di pianeti che noi controlliamo Vengono allevati dei guerrieri Guerrieri che combattono per noi in tutta la galassia Nel vostro caso tale ferocia non si è sviluppata Siete incredibilmente arretrati nell'arte bellica Le vostre guerre sono disorganizzate e inconcludenti Le vostre armi sono a dir poco primitive E quel che è peggio, dentro i vostri cuori aspirate alla pace Avete un ridicolo talento per la guerra Ma non ne avete abbastanza perché ci sia utile Non importa, continueremo a provare altrove Comunque grazie per questa divertente giornata Voi terrestri avete sempre avuto uno spiccato senso dell'assurdo Che ciò vi sia di conforto Dopotutto, come una volta disse uno dei vostri attori Morire è facile Difficile è far ridere Se fossimo nelle mani di potenze oscure Anche la nostra aspirazione più alta Diventerebbe un'assurda barzelletta Ma se riuscissimo a raggiungere la pace nel mondo Nessuno verrebbe a togliercela La pace può essere raggiunta Anche se in questo caso è accaduto Ai confini della realtà È assurdo Non abbiamo nessuna prova che questo inviato non abbia intenzioni ostili Ma nel messaggio radio diceva di essere un ambasciatore La storia ci insegna che più e più volte gli ambasciatori hanno preceduto le invasioni Gli Stati Uniti farebbero meglio a seguire l'esempio sovietico E mettere il proprio esercito in stato di allarme Santo cielo, è la prima volta che l'umanità stabilisce un contatto con un'intelligenza extraterrestre Vuole che passiamo per selvaggi Che ragioniamo con le armi invece Ma che succede? Popolo della Terra, prego un attimo di attenzione Due milioni di anni fa il mio popolo iniziò un vasto programma Noi accelerammo l'evoluzione in migliaia di pianeti Instaurando la vita dove non esisteva La Terra era uno di questi pianeti In un certo senso siete i nostri figli E da bravi genitori Vi abbiamo Ci confermano in questo momento che i 15 membri del Consiglio di Sicurezza delle Nazioni Unite Hanno raggiunto uno storico accordo approvato all'unanimità dall'Assemblea Generale Per la prima volta nella storia regna la pace fra tutti i popoli della Terra Questo è il protocollo di pace Sono lieto di poterti abbracciare, compagno americano Bene, signor Fraser, cosa ha da dirmi? Pace, signor ambasciatore Pace In queste pagine era chiuso finalmente il nostro accordo per un disarmo totale e definitivo Noi popoli della Terra ci siamo finalmente uniti per combattere la nostra primitiva ferocia Spero che non intenda condannare a morte la nostra razza Senza darci l'occasione di parlare in nostra difesa Sarebbe davvero ingiusto È l'universo, signor Fraser, che è ingiusto Crede che abbiamo deciso in modo precipitoso? Abbiamo discusso per secoli Secoli Oh, ma certo Il nostro è un popolo longevo e paziente anche, ma ogni pazienza ha un limite Dateci una possibilità Ne avete avute tante durante questi secoli Sì, questo è vero, signor ambasciatore È vero, ma non abbiamo mai avuto un simile incentivo Lei dice che le vostre astronavi giungeranno qui in un giorno Ci concede quel tempo, un giorno E che cosa sperate di fare in così poco tempo? Non lo so, ma ci dia un'occasione Perlomeno ci lasci dimostrare tutto il potenziale che ci avete dato all'inizio dei secoli Va bene, d'accordo, signori Vi concedo un giorno 24 ore A domani Ormai inizia Dobbiamo avvertire lo stato maggiore Silenzio No, no, vi prego, signori È giunto il momento di porre fine ai nostri contenziosi adesso Io non sono affatto convinto Prima di intabolare dei negoziati di pace Devo avere la prova che questa minaccia sia reale Prova, prova L'ha vista anche lei l'astronave L'ha vista anche lei scomparire Non le basta forse Mi scusi, è l'osservatorio di Greenwich Dicono che è urgente Ha detto di osservare il cielo La cometa di Ale Lei è sparita Ci serve tutto il materiale che possiamo trovare Sul disarmo Le conferenze dell'AE La Lega delle Nazioni La Corte Mondiale Ma queste cose non hanno mai funzionato Perché mai dovrebbero funzionare Non abbiamo tempo Per ricominciare tutto da calo Stavolta funzionerà Perché deve funzionare Sì, eccola qua L'astronave è tornata dopo 24 ore esatte dalla sua comparsa di ieri Ho tenuto d'occhio Ma come se per... Però Non vi siete evoluti abbastanza Dimostrate una bassa predisposizione per la guerra I vostri sono conflitti primitivi Le vostre armi sono rozze Continuate a bisticciare sui confini Il terrore di una guerra nucleare Preclude qualsiasi progresso reale E ce ne rammarichiamo Siete nati per gesta più nobili Ma avete fallito miseramente Non esprimendo il potenziale Che vi abbiamo donato a suo tempo Per questo l'esperimento è finito Oh Dio mio, che cosa faccio? Tra un giorno la nostra armata avrà circondato la terra E sarà allora che distruggeremo la vita sul vostro pianeta Oh no, non ci posso Silenzio Silenzio Ma è assurdo Chi ci assicura che potete farlo? Se proprio volete una dimostrazione Provate ad osservare il cielo Silenzio Signor Presidente, vorrei la parola La parola al Delegato degli Stati Uniti d'America Signor Ambasciatore Grazie per la parola al Delegato degli Stati Uniti d'America